tanto scrivendo mi interrompo e vado alla finestra. Il cielo è vuoto e a noi, vecchi d'ombrosa, abituati a vivere sotto quelle verdi cupole, fa male agli occhi guardarlo. Si direbbe che gli alberi non hanno retto dopo che mio fratello se n'è andato, o che gli uomini sono stati presi dalla furia della scure. Poi la vegetazione è cambiata, non più i lecci, gli olmi, le roveri, ora l'Africa, l'Australia, le Americhe, le Indie allungano fin qui rami e radici. Le piante antiche sono arretrate in alto, sopra le colline gli olivi e nei boschi dei monti pini e castagni. In giù la costa è un'Australia rossa d'eucalipti, elefantesca di ficus, piante da giardino enormi e solitarie. E tutto il resto è palme, coi loro ciuffi scarmigliati, alberi inospitali del deserto. Ombrosa non c'è più. Guardando il cielo sgombro mi domando se davvero è esistita. Quel frastaglio di rami e foglie, biforcazioni, lobi, spiumii, minuto e senza fine, e il cielo solo a sprazzi irregolari e ritagli, forse c'era solo perché ci passasse mio fratello col suo leggero passo di codibugnolo. Era un ricamo fatto sul nulla che assomiglia a questo filo d'inchiostro, come l'ho lasciato correre per pagine e pagine, zeppo di cancellature e di rimandi, di sgorbi nervosi, di macchie, di lacune, che a momenti si sgrana in grossi acini chiari, a momenti si infittisce in segni minuscoli come semi puntiformi. Ora si ritorce su se stesso, ora si biforca, ora collega grumi di frasi con contorni di foglie o di nuvole, poi si intoppa. E poi ripiglia a torcigliarsi e corre, corre, corre e si sdipana e avvolge un ultimo grappolo insensato di parole, idee, sogni ed è finito.